Due basse, Dani! Centrale, centrale per centrale Vai ragazze! Vai Dani, vai Dani! Vai Dani, vai Dani! Vai Dani, pressa, pressa! Vai, stai tu! Rimani fuori! Rimani fuori! Virginia, centrale! Buono, buono, buono! Ci sono! Buono, buono! Io andiamo! Sì, grazie! Capiti! Vieni là volo! Aspetta! No! Ancora! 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 Non è il momento, non è il momento. Compà, compà, aiutalo, compà!